Direttamente dallo spazio abbiamo portato la super sabbia dei genetti. Il divertimento è assicurato! Nuovissimi colori glitter che brillano al buio, facile da riordinare e non sporca. E in una confezione su dieci trovi la magica polvere di stelle. Il secchiello con la super sabbia e tre formine ti aspettano in edicola. È un prodotto... Stava!